1898 Vittorio Giovanni Rossi nasce a Santa Margherita Ligure. Studente all'Istituto Nautico di Camogli, si appassiona alla vita di mare e, appena 14enne, scrive un utile manualetto di attrezzatura navale. Il suo primo libro esce però solo nel 1930. Si intitola Le streghe di mare. È pubblicato dalla casa editrice Alpes di Milano, specializzata nella scoperta di scrittori di talento non ancora noti. Anche Alvaro e Moravia, ad esempio, hanno pubblicato presso lo stesso editore le rispettive opere prime e racconta le imprese compiute dai marinai italiani nel corso della guerra 15-18. Il libro appartiene alla memorialistica, ma già rivela uno stile personalissimo che si fa apprezzare per la vivacità e l'autenticità del racconto, particolarmente convincente nell'illustrare le difficoltà della vita di mare. Dopo una biografia sullo scrittore Alessandro Tassoni, pubblicata nel 1933, Rossi inaugura la serie dei suoi fortunati libri di mare nel 1934, con Tropici, che raccoglie le corrispondenze inviate al giornale triestino Il Piccolo da un viaggio compiuto lungo le coste dell'Africa occidentale, sul piroscafo Laguna. Questo libro incontra grande successo di critica e di pubblico e colloca il suo autore tra i maggiori esponenti di un genere di narrativa, quella di viaggio, allora assai diffuso, anche perché incoraggiato dal regime cui preme rivitalizzare la tradizione marinaresca italiana. In questo genere di narrativa, praticato dai nostri più noti scrittori di allora, da Cecchi a Monelli, da Comisso a Baldini e da altri che famosi diverranno in seguito, da Carlo Emilio Gadda a Soldati, Rossi viene presto ad occupare un ruolo preminente, avendo subito individuato una strada originale da seguire, che in uno scritto di alcuni anni più tardi così indicherà. Tutto quello che leggevo dei viaggi altrui mi annoiava moltissimo e per me la noia è peggio di una malattia. Capivo che non si poteva più raccontare i viaggi nel vecchio modo, fondato sulla descrizione. Così mi venne l'idea di inventarmi un modo nuovo di raccontare le esperienze di viaggio. Lo trovai. Presi l'uomo come protagonista e feci del viaggio un racconto, come avventura umana. Insieme con l'uomo ho preso come protagoniste le grandi forze della natura, soprattutto il mare. L'epigrafe di Magalotti «Non ho girato il mondo per copiare epitaffi e contare scalini di campanili» può essere l'epigrafe di tutto il mio modo di vivere, viaggiare e raccontare. Uniformandosi a questi criteri, Rossi pubblica in breve altri 2 libri che decretano il suo grande successo presso i lettori, che più dei critici egli intende soddisfare con la sua opera. Nel 1936 esce La via degli Spagnoli, che si aggiudica l'allora prestigioso premio genovese Foce, e 2 anni più tardi esce Oceano. Oceano è certo uno dei libri più letti della nostra narrativa contemporanea, come indicano chiaramente le sue ben 24 ristampe. Premiato con il Viareggio nel 1938, Oceano assomma nelle sue pagine le migliori qualità di Rossi, scrittore di viaggi. Dall'organizzazione vivace della materia presentata in capitoletti pur senza essere per questo frammentaria, alla bruciante presa di contatto con la realtà, punto di partenza per considerazioni sull'uomo e sull'umanità, colti nell'occasione del viaggio, che assume così il senso della metafora della vita. Analogamente, i racconti delle avventurose vicende dei marinai rappresentano l'elogio del coraggio inteso non come argomento per un'esercitazione letteraria in bello stile, ma come scelta di vita, spesso inevitabile. Si vede allora che il viaggio per mare non rappresenta per Rossi che il pretesto per raccontare appunto l'uomo, protagonista ora della pesca delle aringhe e ora vittima della febbre gialla, ora naufrago prossimo a soccombere e ora indomabile cacciatore di balene. Vicende descritte con grande vivacità e forte partecipazione emotiva, tali da offrire spunto per osservazioni sul destino dell'uomo e sui suoi limiti rispetto alle forze della natura,
contro le quali anche il progresso è spesso impotente, ed anzi lo stesso uso delle macchine più sofisticate minaccia di ritorcersi contro il loro inventore, l'uomo. Il perfezionamento delle macchine tende sempre più a dispensare le masse umane dall'increscioso uso del cervello. La nostra civiltà meccanica è costituita di pochi cervelli creatori e di milioni di esseri che abbassano leve, premono bottoni, girano commutatori. La macchina è la più potente incubatrice dell'istupidimento umano. Così scrive Rossi in Oceano nel 1938, quando ancora non è neppure immaginabile la moderna civiltà tecnologica ed elettronica. Il grande successo di Oceano viene parzialmente ripetuto dai libri di viaggi usciti negli anni della guerra, da Sabbia a Cobra, da Pelle d'Uomo ad Alga. Negli anni della guerra, Rossi, già ufficiale della Guardia di Finanza e poi funzionario a Roma presso il Ministero delle Finanze, partecipa come giornalista del Corriere della Sera a diverse operazioni militari della nostra Marina e scrive articoli e volumetti che, come La guerra dei marinai, pubblicato nel 1941, intendono far conoscere il sacrificio degli equipaggi delle navi della nostra Marina da guerra. Divenuta nel dopoguerra una delle firme più prestigiose del maggior quotidiano italiano Il Corriere della Sera, per conto del quale compirà numerosi viaggi all'estero come inviato speciale e primo giornalista italiano, visiterà nel 1951 l'Unione Sovietica riportando le sue impressioni nel volume Soviet, Rossi allenta sempre più i suoi rapporti con la Liguria, dove torna di tanto in tanto, soprattutto nella stagione estiva, a salutare i pochi amici, tra i quali è l'altro grande scrittore ligure di mare, Giovanni Descalzo. Ritenendo probabilmente troppo limitante la pur favorevole definizione di scrittore di viaggio, che comunemente gli viene attribuita oramai da molti anni, nel 1947 Rossi si cimenta nel romanzo, con Preludio alla notte, opera che conferma la sua nota abilità nel descrivere situazioni di viaggio, ma anche rivelatrice della sua scarsa predisposizione al racconto organico e all'approfondimento dei personaggi. Gli stessi limiti ritornano anche nel successivo romanzo Il granchio gioca col mare, pubblicato nel 1957. Da Festa delle lanterne, del 1960, La terra è un'arancia dolce, del 1961, a Nudi e vestiti, del 1963. Romanzi costituiti in prevalenza da rielaborazioni piuttosto limitate di articoli giornalistici, che conservano il pregio del racconto immediato e di facile presa e il difetto di una prosa spesso frettolosa e ad effetto. Dopo aver scritto un paio di biografie su Cristina di Svezia, Cristina e lo Spirito Santo del 1958 e su Masaniello, Miserere coi fichi del 1963, Rossi compie una vistosa involuzione all'interno della sua narrativa. Infatti, passa dal racconto vivo ed efficace di vicende legate ai viaggi al mare, alle osservazioni e alla filosofia spicciola e talvolta approssimativa. E così dal Silenzio di Cassiopea del 1965 a L'orso sogna le pere del 1971, da Calme di luglio del 1973 al suo ultimo libro Maestrale, uscito nel 1976, 2 anni prima della sua scomparsa, Rossi propone una serie di opere più curate sotto l'aspetto stilistico, ma spesso più fredde, dall'andamento lento e meditativo, e solo di tanto in tanto ravvivate da ricordi ed episodi vivaci. Opere lontane dallo schema elementare ma efficace del libro di viaggio e di avventura, da Tropici a Oceano, a Sabbia, a Festa delle lanterne, rivelano tutt'oggi un narratore schietto e originale, abile nel far parlare le cose, gli uomini, i luoghi senza vani abbellimenti. Quel Rossi, insomma, attento a ritrarre il mondo e l'uomo nel mondo, più che ad avanzare su di esso generiche considerazioni.